sempre lei, ma ancora migliorata, la terza generazione di ST Fiesta, ovvero Sport Technologies, raggiunge un nuovo livello di sportività con la coppia motore portata a 320 Nm dai 290 che erano, mantenuta la stessa esuberante potenza di 200 cavalli sulle ruote anteriori, ma con una serie di novità tecniche molto interessanti e un prezzo all inclusive di 33.750 euro. Ancora più straordinario il 3 cilindri EcoBoost 1500 con i suoi 200 cavalli e ora 30 Nm in più. 300 Nm sono sempre disponibili da 1800 a 3500 giri, ovvero lì dove servono davvero. E la potenza specifica esuberante di 133,7 cavalli litro lascia davvero a bocca aperta, anche se talvolta è difficile metterla a terra con la trazione anteriore. Per questo c'è il differenziale a slittamento limitato che permette di chiudere le curve anche quando si apre il gas in uscita. Invariate le prestazioni assolute con un'accelerazione da 0 a 100 in 6 secondi e mezzo e una velocità massima di 230 km all'ora, abbassato invece leggermente il consumo medio a 6,7 litri per 100 km. Vuol dire che andando tranquillamente si possono fare 15 km con un litro. Certo, se vi andate a divertire in pista è insperabile farne più di 5. Il design esterno rimane identico, salvo per lo spoiler posteriore che è ancora più generoso e migliora così il coefficiente aerodinamico. Invariata anche la griglia del radiatore, a nido d'ape molto generosa, con i fregi ST un po' dappertutto e Ford Performance sul baffo dello spoiler anteriore. Belli gli scarichi cromati al posteriore incastonati nell'estrattore. Numerosi richiami nei dettagli che fanno capire che questa non è una Fiesta come tutte le altre, a cominciare dai battitacco con la scritta Ford Performance, così come sui sedili di derivazione Recaro, oppure le scritte ST, l'impuntura rossa sul volante in pelle e sulla cuffia del cambio, così come gli inserti rossi sulla plancia in simil carbonio. I sedili anteriori sono regolabili a 6 vie e anche il volante è regolabile in altezza per trovare la posizione ideale per governare questo piccolo mostro verde. Appena saliti a bordo, la cosa che si nota immediatamente è il nuovo cruscotto completamente digitale, a differenza della versione precedente, 12 pollici, che si personalizza utilizzando le modalità di guida, quindi scegliendo sport o race, diventa di colorazione rossa e di più immediata lettura per il numero dei giri e la velocità. I quattro freni a disco con pinze rosse su cerchi bruniti specifici per questa versione arricchiscono l'allestimento specifico, completo di tutto, a cominciare dall'infotainment con il Sync 3, sincronizzabile con Apple CarPlay e Android Auto, naturalmente via cavo, ma connesso, che permette di avere informazioni sul traffico in tempo reale, e connesso anche con l'app specifica che permette di adoperare per esempio la dashcam specifica optional. Nonostante le apparenze aggressive, la Fiesta ST rimane una compatta di poco meno di 4,10 m in lunghezza, ideale per muoversi in città, ma che dà il meglio di sé in pista, ovviamente. È infatti in circuito che la ST dà il meglio di sé, riuscendo a uscire dalle curve ancora più velocemente di quanto non facesse la versione precedente che avevamo appunto provato a Castelletto di Branduzzo. La nuova Fiesta ST è praticamente full optional e comprende fari full LED adattivi e anti abbagliamento del traffico che precede o che ci incrocia, le luci a LED posteriori, i sensori di parcheggio, il privacy glass, quindi i vetri oscurati posteriori, lo sbrinatore rapido del parabrezza, tipico di Ford e particolarmente utile nei mesi invernali, così come la camera di retromarcia, il computer di bordo, lo start and stop, il keyless entry, insomma chi più ne ha più ne metta. Fiesta ST è dotata di Active Cruise Control, ma se si vuole la frenata automatica di emergenza bisogna aggiungere 100 euro, è un optional. La dashcam integrata Ford costa 319 euro.
quattro freni a disco garantiscono una frenata solida, l'inserimento è preciso e si può progressivamente dare gas anche in curva grazie al differenziale autobloccante. Insomma, il divertimento di guida a questa Fiesta ST non manca davvero. L'accelerazione e la ripresa sono davvero fulminee. È talmente esuberante che bisogna tenere ben saldo il volante quando si apre il gas in uscita di curva. D'altra parte 200 cavalli su una trazione anteriore non sono scontati da mettere a terra. Insomma, esame di maturità superato per questa Fiesta ST.